Phil, mi sa che è successo di nuovo. Allora, mi dici che cazzo hai fatto? Non ho fatto niente, giuro su Dio. Ti hanno rasato. No, no, è d'altro. Phil, ho paura. Sto forte ai piedi, abbiamo un problema. Oh, porca puttana. Ma dove siamo? Oddio, Alan, la testa. No, la tua.